Sei mio nonno? Sì. Sono Manuel. Lo sai perché sei tu? Sì. Con il bambino non ci sono problemi, ma con Gerardo sì. E questa storia degli incendi non gli fa certo bene. Per il resto, sappi che non voglio avere niente a che fare con te. Va bene, ho capito. Amor, se scrive con llanto En el diario amargo Lo vive su un campo Amor, te sembraste un dia No solta esperanza En el alma nidia Amor, te llegaste riendo Amor, te debas grande Ayer te descantando Grazie a tutti.